Sorpresa è già accesa, puoi già limonare. Mica sono... no, ognuno deve stare vicino alla sua ingrediente. appiccica. Si schifa. Appiccica. Questo è amore e lei si schifa. Ma chi l'ha detto che del buon vino bisogna bere solo un bicchierino? Pranzo e cena senza strafare, non mi posso più ubriacare. O mio fiaschetto dove ti metto? Ti nascondo anche sotto il letto. Io ti voglio sempre vicino, o mio buon caro amico vino. Rossi, bianchi, fermi o frizzanti, vi voglio bere tutti quanti! Ciao a tutti, benvenuti a questo nuovo episodio della Absoluti Tasti Series. Oggi tra di noi non c'è Aramis, ma è tornata Federica, quindi dalla prossima volta saremo anche al completo. Oggi ci sfideremo con gli involtini fatti con la pasta sfoglia, e ognuno di noi ha portato come al solito il suo ingrediente segreto da casa. Stop. Allora, per il mio ritorno ho pensato una cosa soft, quindi per me sarà un involtino classico. Sono stata buonissima, leggerissima, sarete contenti alla fine. nome. Involtino classico, proprio terra È tutto classico, anche il nome. tutto classico. Pronti? Allora, cos'è? Marmellata. Marmellata. Però va bene tutto, non è che posso mettervi la pesca, bicocca. È la zucca di Halloween. No! Carota. È carota. Con scorze di accio. No. No, limone. No. No. C'è dentro del limone. Ah, ok. Premesso che io ero stata gentilissima perché ero felicissima del ritorno della nostra collega nonché amatissima amica, che però stasera me le ha fatte già girare perché mi vuole. E quindi ce la fai pagare a tutti, non ho capito. E quindi adesso non posso andare a cambiare gli ingredienti. Mannaggia. Cosa è successo? Questa continua a scappare gli ingredienti. C'ha cose falliche che si fanno. Vabbè. Anche io sono stata buona, proprio soft, anch'io buonissima. E come ingrediente principale dovete indovinarlo, nel senso che è qualcosa. No. Dici almeno il nome. Qualcosa, quello che è sbucato fuori prima era l'accompagnamento. Questo l'hai capito. Esatto. E sai che ti amo? E è un ingrediente che è protagonista proprio in questi mesi, da qui fino a Natale. Infatti ci sono tantissime feste del cioccolato. Vedi? Allora, che si pulisce. Il nome è allora, Ciocco Bana Sesà. Wow. Vabbè, è il terzo che mi preoccupa. Sesà cos'è? È boh. Sesamo. No. Latte. Ma lo scopo del Latte, sesamo, latte, cioccolato, sesamo, pennello per spennellare, per mettere il sesamo e banana. Come fai a mettere le latte? Lo spennello. Cioè il cioccolato lo metti in purezza dentro. Sì. Purezza. Anche perché si scioglie. Purezza. Che stai a dire? Ragazzi, non fate domande. Il mio involtino è molto caratteristico di un determinato periodo e zona d'Italia. Siamo, diciamo, tra il 700 e l'800 in Sicilia, quindi in situazioni di forte indigenza economica,
le famiglie hanno poco a propria disposizione e Quindi 2015. più o meno come oggi, e l'unica cosa che hanno a disposizione è la ricchezza della Sicilia, sono i limoni. Il limone in sé è l'unica ricchezza della famiglia, ok? Quindi la cosa importante del limone è il suo succo e non può essere utilizzato per scopi alimentari perché deve essere commercializzato. Per cui non utilizzeremo il limone spremuto, ma utilizzeremo la sua buccia e la parte bianca, quella amara. Visto che comunque la situazione di forte indigenza, ovviamente questo cibo così povero non rendeva, non soddisfaceva, bisognava integrare con una spezia che facilitasse la salivazione e quindi desse un senso di sazietà. In questo caso useremo il pepe bianco. Ah, ma questo è di plastica. Quello sì. L'ho visto adesso. La mia ricetta si chiama l'involtino del vagabondo, perché mi è venuto in mente che cosa fa il vagabondo? Mette tutti i suoi averi all'interno del classico fagottino che poi si porta sulle Ma spalle. che sono piccoli, Quindi quello che ho fatto io è preparare un pranzo completo, ossia voilà. Cos'è quella roba? Tutti gli avanzi. Abbiamo l'antipasto con olive e formaggio, C'è il abbiamo cioccolato. un risottino come primo, una salamella come secondo, poi abbiamo frutta, una mela, il dolce e il cioccolato, caffè ammazza caffè. Allora, se volete intanto sentire il peso, che è leggermente più pesante, no, più pesante del solito, la mia ricetta veniva utilizzata dai cacciatori per affinare i propri sensi, per seguire le tracce delle prede. Mangiavano questi involtini e diciamo che funzionava. Dicevano, esatto. E si chiamano gli involtini dei due sensi, perché qui dentro c'è naso e orecchio mondiale. Ma solo tu li trovi! Dice uno. Cosa? Non ho capito. Davanti del porcello. Sì. Allora, questi qua li ho visti solo da una parte in Cina e basta. Tolto Ma è l'osso. cotto. Però sai che, Sì, è cotto. Ah, questo. ecco. però sai che è la prima volta che non mi spiace Beh, ma devi fare Non è 5 buono. pezzetti, non devi farne. Magari il prosciutto. Sì, no, poi devo fare anche l'orecchio, quindi. Le orecchie fritte sono spettacolari, dicono. L'orecchio è bello. No, devo dire che è la prima volta che non puzza di Solo morte. cartilagine. Tagliato l'orecchio. Mi sembra un... No, ma questo infatti lo porto a casa, poi ci faccio sai l'orecchio. i mafiosi, quelli che ti danno il pezzetto d'orecchio? Cosa ci Cosa fai? gusta? I orecchi, buono. Questo pezzo ti prego toglimi, è così. C'è quello col cono. Mi piace. Dai. 1, 2, 3. Chissà perché con questo tutti belli convinti. Buono. Molto. Vabbè, io mi do il 5. 5. 4. Beh, non diciamo. Potevi tenerlo in media, no? 1. È andato liscio. Era così buono che No, è andato via tranquillo. Tu? 6. Da 1 a 5. 5, 6. 1 a 5. 7. Ma io mangevo. Ma state già mangiando? No, sto solo usando. Date via. Ma io non sento dell'ingrediente. Ma io le briciole A me faccio. piace un po' meno. 3, 2, 1. Perché amare? No, ma È la banana che assume cotta
Lo stesso sapore del succo di frutta alla banana, che a me non piace. Esattamente. Cioè il succo di frutta alla banana è mia. No, ma questo è un bello succo da A banana. me non dispiace. A me piace. Un po' marogno, ma non mi dispiace. A me piace. 4, dai. 4. Perché sono buona 3. Do 3 perché... No, do 4. No, do 3 perché pensavo meglio. Io do un 2 ma proprio tirato per i capelli. A me sei andato... Siamo l'idea è colanti di uomini. La madonna. No, quando incontri il cioccolato diventa 2. Sarebbe banana 1, cioccolato 2. È in particolare il sapore che ha assunto il sesamo col cioccolato e la banana, che a me piace. Cioè non è una cosa che come quell'altro me lo mangerei tranquillamente uno dopo l'altro, però è buono. Beh, l'altro era proprio classico, come detto la marmellata. Secondo me è alla banana già all'inizio. No, la Mi piace banana la banana. porta questo odore, No, secondo me ha un sapore forte già la banana. perché è troppo matura. Quindi secondo me, forse con una banana più Però- acerba sarebbe però- stato 2. Acerba. Il profumo io non sento all'inizio, che sono affrettato. Neanch'io, Neanche però io non si sento sente niente qua. tantissimo. Vabbè, proviamo. Se è abbrustolito il limone 3, sopra. 2, 1. Non c'è niente. Non sente niente. No, si sente il limone, buono. Il fatto non si sente. Bravo Davide, Ma non questo è il piace. migliore. È un po' amaro. No, è molto amaro. No, io lo sento amaro. È un po' marogno il tuo gusto. Perché voi avete il palato dei bambini. Nel senso che a voi piace il cioccolato al latte, secondo me. No, No, fondente. fondente. È fondente. Strano. 2. Eh, 2 perché, dai. 2 perché quello della Pamela era peggio primo, però altri non ci arriva neanche questo. Quindi No, non era peggio quello della Pamela. Assolutamente no. Quello della Pamela a me piaceva. 2 comunque questo. Vado 3. Anch'io Devo caricare un po' Sì, il forse peso. erano 2,5, ma siccome il mezzo punto non si può dare. Ho capito cosa è successo. All'inizio io avevo la parte con poca buccia, quella solo sbriciolata ed era buono. Effettivamente adesso ho preso la vostra parte e adesso è amara. Stavo per dare 5 e poi sono arrivata alla coda di Davide e allora do 4,5. Non c'è mezzo punto. Insomma, sei troppo seria all'inizio. 2. Da 5 a 2 così, ma in 2 morsi. È amaro però. Io dipende dal punto in cui è incandescente. pasta di cioccolato di pasta di oliva. Bellissimo. Secondo me è prosciutto. Guarda, il mio sa di tre cose diverse a seconda da dove lo un po' come la uso. pizza, ti ricordi? Di pasta Allora, di cioccolato. No, di qua sa di salsiccia, di qua di oliva, di qua di cioccolato. Che schifo. Fa Che visto? merda. Hai visto? Sto parlando anche tu. È come Fai passare la voglia di mangiare anche a un bulimico. Non penso 1, 2, 3. Oh. Il cioccolato è buono. Non puoi piacere dare un giudizio a sta cosa. Ma vedete sempre qualcosa che spacca i denti? No. Sembra lo strudel. Anche la carne non è malvagia col cioccolato, rende. L'oliva è buona. Bravo Emi. Pensavo forse facesse cagare, invece non è male. No, non è male. Emi, la tua apparenza inganna, se non ho tutto da scoprire. Wow. Vabbè. Mi piace le minchiate di Pamela, quindi è puro. Ne perde sagesse. E io pensavo che il caffè fosse troppo forte, invece non si sente. Non si sente. Anche la massa caffè, secondo me. È evaporato. Però ce l'ho messo, Per quello il caffè non si sente, sarà ammazzato. Ho preso l'oliva. La sorpresina. La oliva non ci sta tanto bene, però. Però ha una consistenza che dici, top l'oliva. Esatto. Non ho idea di come usare, sinceramente. Io do... Sono 2 o 3 pensavo. 3. 3, anche io.
Sai che ne mangerei un altro. Allora fai 4. No, dai. 5. Come vuole un libro delle mie ricette? Cosa? Chissà quanto avrebbe dato la pizza. Guarda, farmi. Mi fa schifo. C'ho già il vomito. No, l'odore non si sente, non Sì, no. è inodore. No, un po' sì, però non è male. Io lo sento. Sì, l'odore sembra buono. 2, 1, via. Non fa niente. Schifo. Ah no, non si sente un po'. Non si sente un po' la bestia. Ah, consistenza dentro. No, crack crack non credo che farà quel coso lì. Ne Guarda molle. i denti. Non sa di niente del viscido. No, ma un po' si. Un po' Non va giù, non si mastica. Io un po' lo sento il sapore. No, io il sapore non l'ho sentito. Ma lui l'ha mangiato. Tutto. Il gusto che ho sentito di più è stato il bruciacchiato della pasta. 2 ma perché non sa di niente. Sì, due. Uno perché non dici niente. Ma la consistenza mi fa. Non so cosa darti, se uno o due. Ma non si può, non so cosa dai. No, ti do uno. Comunque c'è un pezzo duro da mangiare, cioè cartilagine, non so se dell'orecchio. Sì, qualcosa non si è sciolto bene. Guarda che tu morsichi poi vedi dentro i pezzetti. Quindi avevo un leggero retrogusto di porco, però. Guarda il pezzo. Paga, veramente questa volta mi hai deluso. Effetto scenico spettacolare, ma il gusto.